Conoscete ciò che non si racconta delle sirene? La mitologia ci ha a lungo descritte come delle affascinanti e potenti emaliatrici, capaci di attirare attraverso un seducente canto qualunque marinaio avesse provato a sfidare gli abissi del mare. Eppure la nostra forza oltrepassa tutto questo. Il nostro potere è capace di smuovere l'animo degli uomini più tenaci ed increduli, incantandoli lungo un cammino che noi stessi abbiamo voluto. Strappata a metà, in un'anfora che penso debba essere molto antica. Ma verso quale direzione potrebbe condurmi una mappa che in fondo non è neppure intera? Sarebbe un po' come la metà di una mela, che mangi e continui ad avere fame. Starò diventando matto, ma in fondo i luoghi e le strade che la mappa vuole che io percorra non sono poi così insoliti. E se invece anche l'altra parte fosse nascosta? Mi sento estraniato dalla realtà, che a stento credo di non impazzire. Ciò che ha perso il suo valore. Ci sei? A posto? Cosa ha perso il suo valore? Chi ha avuto valore? E perché sembra smarrito? È come se la terra fosse un enorme portale che custodisce gelosamente delle impronte che sembrano destinate a restare indelebili. Sarebbe forse casuale scoprire un tesoro così prezioso nel cuore di ciò che passò alla storia come parte di una grande Grecia. È possibile che anche la mappa, che stringo gelosamente tra le mani, sia stata una guida per gli uomini che nel passato giunsero sulla costa del litorale ionico calabrese e che dallo sbarco, presso Capo Zeffirio, si spostarono poi verso luoghi molto fertili, situati più a nord, fondando la celebre Locri Epizefiri. Uomini increduli, voi, abitanti della terraferma, che pensate di relegarci ai luoghi dell'immaginazione, costringendo voi stessi e i vostri occhi a non guardare in viso la realtà che le vostre mani toccano. Non riuscite ad osservare nel profondo le creature più misteriose perché le reputate impossibili e ne raccontate il fascino solo ai bambini. Avete mai chiesto a voi stessi cosa realmente nasconde l'immensità del mare e la terra più profonda? E se fossero creature diverse da voi a cercarvi, mentre voi vi illudete di aver scoperto loro? Perché quella mappa mi ha condotto a lei? Perché ho creduto di vedere la coda di una sirena e tutto mi è sembrato svanire un attimo dopo? E questa cos'è? Una conchiglia. Allora è proprio vero che nella borsa delle donne potresti trovarci di tutto. Nulla di meglio di un ottimo pranzo per non avere ancora le allucinazioni. E no, dai, anche il pesce no. Ma non ha mai sentito dire che anche le sirene sono diventate vegetariane?
Il desiderio di conoscere la verità ti offusca la mente e la paura di scoprire ciò che non vorresti cela i tuoi occhi, nascondendoti il suo reale contenuto. Il suo animo è dolce e nobile. Sento che nel suo sguardo c'è qualcosa di magico, che forse i miei occhi diffidenti possono guardare senza riuscire a cogliere la sua reale essenza. Non mi sto sbagliando. Lei possiede parte di ciò che cerco. La conchiglia, che la sua borsa custodisce, racchiude i segreti del mare. È proprio lei che nasconde ciò che completa la mappa. Se questo messaggio oltrepasserà le soglie del tempo, come il mio popolo varcò queste terre, guidato dai venti di Zefiro, e qui vi pose dimora, qui depositò le sue leggi Zaleuco, qui, tra i litorali di chi volle fondare l'anima di una grande Grecia, risuonerà la mia voce. Come il cantore di un'epoca ormai passata, lascio a voi una mia traccia, uno scritto tangibile della mia esistenza, un percorso che conterrà un nobile segreto, una strada da percorrere, così che il mio cuore non sia poi così lontano dal vostro. Ciò che ha perso il suo valore è l'unico tesoro rimasto.